poi sarà corretto per diventare il linguaggio una critica positiva. Ce cosa consacré par ya Seigneur. Se tu sei consacrato davanti a Dio, Kobanga na yo te. non avere nessun timore. Votre consécration à Dieu La vostra consacrazione a Dio et qu'on défendre yo tôt ou tard. ti difenderà prima o poi. Parce que Perché? Viwana esa na deux Perché langages. questa vita ha doppia critica. Acte chapitre 28, verset 1 à 6. Atti 28, verso 1 a 6. Acte 28, verset 1 à 6. La Bible parle de la consécration d'un homme de Dieu sérieux. La Bibbia parla della consacrazione di un uomo, di Que una nous avons persona commencé à parler comme modèle de notre consécration aussi parmi les apôtres. di cui abbiamo già citato come modello di consacrazione fra i nostri apostoli. C'est l'apôtre Paul. È l'apostolo Paolo. La Bible parle ici comment Batouba Joaquille, le Kolamutua Mapé, premier langage, et après, Bayeko Lobelaye, le deuxième langage. Qui si vede come le persone all'inizio l'hanno preso con una prima critica e dopo hanno corretto per dare una nuova critica. Après qu'on na ba problème ya mai, balingi bakufa na mai. Dopo il problema del naufrago della loro nave, Babimina mokili. sono arrivati sull'isola. Bayokeli bango ma bapesi bango moto bayetolo ma lilia kosakanati. Hanno avuto pietà di loro e hanno dato qualcosa per riscaldarsi. Apôtre Paul, Apostolo Paolo, waya utina liwaya mai, che è scappato dal naufragio, tango azotia bakoni na moto, quando stava alimentando il fuoco, atomboli koni ya munene atia na moto. ha preso un pezzo per mettere sul fuoco Tango nyoka yoki moto wana bimiale, apike na loboko. e è stato morso proprio in quel momento che faceva questa cosa da un serpente. Nyoka wana suye ezalaki nyoka pamba te babengi na Bible vipeur. E questo serpente era una vipera. Tango bato batali nyoka wana ndenge akangi ya suye, Il modo in cui l'ha morso quel serpente, Paul asekue loboko abwaki nyoka wana na moto. poi l'ha scosso e ha gettato quel serpente nel fuoco. L'entourage lobi. Attorno hanno detto, Moto ya sa malchance. e di questo qua è veramente un disgraziato. Oya moto ya ba Questo è malchance. veramente una persona che porta le disgrazie. Alobi awuti na liwa, awuti kobika na mai na liwa. Appena Aya salvato. lisusu nyoko amabe asui. Oyo ba malchance. Appena salvato dal naufragio viene ancora morso da un serpente. Soka Veramente bapusa disgraziato. naki ke moto wana azalaki consacré. Invece non sapevano la sua consacrazione. Babosani kaza mise à part. Non sapevano che era un messo a parte. Balobi du n'importe quoi. Hanno parlato di cose senza sapere. La Bible nous dit, La Bibbia ci dice, baseli asa la crise. hanno aspettato che facesse la crisi. Baseli akufa. Hanno aspettato che morisse. Konyoka wana biki sakati. Perché quella vipera è molto velenosa. Balobi baseli longtemps. Hanno aspettato lungamente. Moto aza consacré soko ozela mabe yela ye okozela longtemps ozali tutro ogumbami okomi ya kogumba mosimbi nzete ezoya kaka te. Una persona consacrata, se aspetti la disgrazia tu non aspetterai. Okufi Aspetterai tanto. azaka hakuna te na eloko Se ozosela. nella tua morte non vedrai disgrazia su quello. Balobi baseli longtemps. Qui dice hanno aspettato lungamente. Et la Bible elobi na biso bachanger langage. La Bibbia dice qua hanno cambiato il loro Est-ce que ça linguaggio. peut na Bible na bino? È anche scritto nelle vostre Bibbie così. Na verset combien? Verset 6. Nel verso 6. Aucune babi, ils changèrent d'avis. Nella versione italiana cambiarono parere. Balongo batiki kobenga e malchanceux, bakomi kobenga c'est un Dieu. Hanno cominciato non più a chiamarlo disgraziato, ma è un Dio. Deux langages pour une seule personne. Quindi doppia critica per una sola persona. Malchanceux. Prima la Moto disgrazia, abilakeli, moto aba malchance. una persona delle disgrazie. Après l'observation, Dopo aver aspettato akomi nzambe. è diventato un Dio. Soki oza consacré, Se tu sei consacrato, fino kosuka na langage moko te. la tua vita non aspetterà Et soltanto la okoma prima toujours critica, la deuxième ma sarà langage. sempre la doppia critica. Mais soki oza consacré te, Ma se tu non sei consacrato, langage moko ekokunda yo yango olala ya mabe kolanda parce que bato bakomona eso eloko la prima critica è quella che ti seguirà per sempre. yango mona bato lokwa babartime Così persone come Bartomeo akangi bayebisi premier langage aveugle kanga yo monaka te nana répondre bato bamonaka ta kipe na yo. e quindi la prima critica a Bartomeo che gridava che era cieco hanno detto taci, non vedi che non ti ascolta.
deuxième langage, ici, même personne prend courage, il t'appelle. Secondo chiamata, secondo linguaggio, prendi coraggio, il maestro ti sta chiamando. La même bouche qui tais-toi, tu déranges. La stessa bocca che ha detto taci, disturbi. Même bouche Bimisi, prends courage, La il stessa t'appelle. bocca dice a Bartomeo, prendi coraggio, il maestro ti chiama. Yo, moni Bartimeo tango biki kaka. E così vede quando Bartimeo è stato salvato. Bato babika ki na Bible mona tu si Seigneur na landayo. Altri hanno detto, Signore, ti seguo, ti seguirò. Mais Bartimeo moya landayate parce que abala mwasi amonate. Abota bana mona ibi bilongite. Azakina makambo pele abota. Bartimeo aveva tante cose da vedere, aveva una moglie e figli che non aveva visto e quindi... Nil par balobeli awa Bartimeo segala da teta waka biki atali kwa moni longi. Aturna. Pa! Unanda. E così appena era stato salvato non ha neanche chiesto di seguire Gesù, subito a casa a vedere i suoi parenti. Mwasi na io da po entrare na musica della. Quale mona di posso? E così Bartimeo possiamo immaginare che è andato a casa a vedere i suoi figli e sua moglie. Mais le reste va dare sua biga Il resto della parola vediamo. Abikina paralysie, amoga nini, amoga boite, abetelebi, mais amona, mais Bartimeo. Abia na Rolando Messi, ma che non Casa, mwasi na bala na monate. Na kende kotala na bota na ebika na zalaka na bana elongi nini baswa voisin be baswa. Tika na kende kotala. Bartimeo sicuramente è andato prima a casa, non ha parlato come gli altri di seguire Gesù. Yawo mona boya nena landayo. Quindi non disse segui il Signore ti vuole seguire. Mais bato basaki consacré. Ma questo per dirvi che le persone